Sì, stai sotto in scala. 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 Sì, stai sotto. Sì, stai sotto. Sì, stai sotto in scala. Sì, stai sotto in scala. Non uccidere. Sì, stai sotto in scala. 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 Stai sotto in scala. Sì, stai sotto in scala. Sì, stai sotto in scala. Stai sotto in scala. Sì, stai sotto in scala. Sì, stai sotto in scala. Non lo ho bisogno di. ... poco più più anche di. E cos'isci? Stalla in cielo? Cos'è quel coso? Ragazzi, chi ti vuole delle ballerine? No, dammela, una a me, una a me Una a me, ti do lo scudone Chi è? Eh, anch'io, anch'io Andiamo, stanno lì, Robo, aspetta, fammela fare con me C'è gente, comunque, da te Ma c'è il Robo? Tadada Comun tadada Non c'è mai mazzata Oh, pure la mia mazzata Ok Non lo so Fai un ballo, Robot Ah, ha bollato, dove sta bollato pure tu? Ha bollato Che stanno qui? Come si, fai giù Quello è un nemico? Ma hai visto il tuo coso? Ma hai visto il tuo coso? Ma tu hai ballato anche tu? Hai fatto un ballo? A me mi ha dato Pasqua, Nicola, venite qua Pasqua e Nicola, venite qua Nicola, vieni con me Pasqua, vieni con me Chi se non ha bec' Chi si non ha bec' Chi si non ha bec' Chi si non ha bec' Merda E' qua che mucca Allora, Pasqua, vieni qua Pasqua, vieni qua Pasqua, vieni qua Pasqua, vieni qua Non lo penso, vieni qua Non mi aspetta a te E' qui, è un giusto pure Ti ti dico Si Ce ne sono Poi farmi Da vicino? Io non ho letto buono Non mi hai visto Non mi hai visto Non mi hai visto E' un giusto No, ma Ho fatto due missioni No, no Non ho fatto due missioni La mama Non so no la giro che non abbo però mi è inzifo vediamo siamo troppo lungoni chi di voi col piassato è solo 80 ah faccio il romanzo ah mi dai inzifo mi dai ah mi dai inzifo sai che c'è andate a bracciola e mamma non potevi aspettare un po' livello bracciola si ci credo forse hai ragione ho visto anche un pesce ma vedete dove si vuole e si scappa la safe vedete un pesce che deve tutt'arma leggendaria vedete un pesce un flopper normale non ho pesce che ho pesce giuritto questo lo vedete asciutto vabbè inzifo a te vai sali andiamo a proghiera c'è gente al mondo da me bravo chi è che sta sparando atterrato, atterrato, cielo dolce tuve i baci schicchi, io sei giungut lo sanno del lago E' una salva Allora c'è Pasca Pasca Tu buona Tu nabbo sbagliato Bello Non lo so nabbo Oh stiamo sparando? Ah è Pasca Che sparo Pasca come fai la casuta Dove dove? Nicolo vaffanculo Vaffanculo Non te lo do il cecchino No nessuno Un boom rotato Vuoi il cecchino? E dammi lo scato allora Guardate fa Ma stai se vado Allora Dove? C'è uno al Sutra Listo Avante avvo Eccolo Hanno i poteri Hanno i poteri 105-1 Hanno i poteri Sì Sono ancora Panderas Stanno E' una cosa E' una cosa Pasca Pasca Non c'è niente Non c'è hai detto copri tasca c'è solo scudini ti vedono in safe oh c'è una band qua tieni tieni picchi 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 che pisà no sono scappati e peggiori eccolo 49 49 eh giù fatti perquisisci brava va la l'ho visto è bianco quello è bianco quello è bianco quello è bianco ragazzi tutti i bianchi tutti i bianchi io questo è l'ultimo credo bravo l'ultimo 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 ma stuprate ragazzi mi si vanno cure ragazzi 3 contro 1 abbiamo vinto ti faccio band intanto dai faccio band ragazzi 3 contro 1 abbiamo vinto a meno che un gym un altro veramente stupendo io mi sto curando ragazzi salvatevi cittadini che cazzo sta sta cassa qui eccola faccio un maggio culo il culo nel cesso allo specchio faccio un po' di fard abbiamo vinto direttore reale grazie a Pasquale fa anche rima grazie a tutti